SIGORE GRIFFIN Questi mostri sono un'inutile perdita di tempo Elia ha ragione, questi non fanno paura neanche a un bambino Torniamo dalle ragazze, potrebbero essere iniguali Sky, abbiamo una noccata Una navicella? Sì, è una delle nostre Il tempo della preparazione è finito Ora iniziamo il rituale Abbiamo compagnia Mi dispiace ma non riesco a cambiare opinione su di loro Più li guardo e più sono brutti Dai, usiamo lo shak Tecna, che cosa c'è? Se continuiamo a usarlo così spesso non ci resterà alcun potere per combattere da casa Sì ragazze, Tecna ha ragione, non possiamo utilizzarlo così a lungo Io resto indietro ad affrontare questi Voi andate avanti, muovetevi! Ma come da sola? È cervello contro muscoli Non si può perdere in questo modo, logico Mi raccomando, stai attenta Sono perennemente in contatto con gli specialisti, tranquilla, vi raggiungerò al più presto Io resto con te Va bene, in bocca al lupo Tecna, trasformazione, magic, win! Chase! Prendete questo! Adesso Bloom deve iniziare il canto del potere Discendi, beatus fortis subversio Sì, brava così Andiamo avanti, chat Per raggiungere Bloom dobbiamo passare di là Altri mostri, ma non hanno qualcosa da fare Ti può sparire Muovetevi, rimango io a fermarmi Anch'io No, è meglio che rimanga io Aisha, tu sei l'unica che ha già affrontato Lord Arkari in passato Stella, il tuo potere è il più forte in assoluto contro le ombre Voi due andate da Bloom, dividiamoci Tranquille, non vi abbandoneremo Vai anche tu con loro, chat Dai, prenditi cura di Lockepp Dai, muoviti Non perdiamo tempo Bene, facciamo loro da copertura Ed ora a noi, magic win! Charly! Charly! Potere delle stagioni! Barriera sonora! Sono un po' preoccupata Tecno e gli specialisti riusciranno a trovarti Certo, col baccano che state facendo Non preoccuparti Ormai sono diventata molto brava a passare messaggi a Elia Il posto deve essere questo E adesso? Adesso entrano in scena le pixie del codice Giusto Riapriremo il passaggio in modo che possiate seguire Dark Arkari Ma come si fa? Non abbiamo il codice! Oh, sì che ce l'abbiamo! Faragonda ci fece fare delle copie per sicurezza Lei pensa a tutto Molto bene, allora inseguiamo Dark Arkari Dai, Digit, raggiungiamo gli altri Tecno! Come va? Ti senti bene? Dobbiamo raggiungere subito Bloom Sapete dove sono le altre ragazze? No, ma ora le rintraccio Ah, è inutile che sprechiate energie Perché? Che cosa c'è, Elia? Molto carino, gliel'hai insegnato tu? Dai, seguiamolo Guardate, questa è la chiave cifrata del codice In parole semplici Non lo sai, una chiave cifrata è come un rebus, un indovinario? Oh, no, ci mancavano solo i rebus Dobbiamo trovare la soluzione Sembra complicato, come facciamo? A me sembra molto antiestetico Ci vorrebbe Tecno col suo computer Oppure Musa, è brava nei rebus Anche Flora, vero Stella? Stella! Che cosa stai facendo? Oh, scusate, ma i colori erano abbinati proprio male E così ne ha spostato qualcuno L'ha risolto! Ma come hai fatto? È un complicato problema dello spettro dei colori Nessuno l'aveva mai risolto così in fretta Bene, sorelle? Avete capito? Non voglio più sentire dire che la moda è frivola E quello che cos'è? Il passaggio è instabile Darkard deve aver messo una trappola Andiamo, sorelle Stanno tenendo aperto il passaggio Ma hanno bisogno di aiuto Noi andiamo avanti Voi aiutate le pixie del codice Blum ha bisogno di noi Beatus Fortis Subversio Continua, ci siamo quasi Beatus Fortis Che volete? Beatus Fortis Subversio Convergenza magica Per le solari Ricomincia il canto Pensero io a disfarvi di loro Blum non farlo Non ci riconosci Siamo noi le tue migliori amiche Non ha alcuna intenzione di ascoltarlo Sparisci, levati di mezzo Scheletro ambulante È inutile attaccarmi Eppure ormai dovreste averlo imparato Le cose cambiano Dai, stella Convergenza magica Rame di sole Patritico Facciamone una bella sorpresa E questo cos'è? Potere abbagliante Cettricangenti Convergenza magica Arriva qualcuno Ma dove è andato a finire il locchetto? Se n'è andato Forse l'abbiamo colpito Non ne sono sicura Ma andiamo da Blum Beatus Fortis Subversio Blum, riesci a... Non riesco a muovermi Corri il rischio di ripetermi Ma questa roba è sempre più schifosa Blum, questo è tutto quello che posso fare per te Blum, questo no! Cosa? Ci penso io Ragazzi, stiamo bene? Dobbiamo riuscire a creare una via di fuga per Blum Sciocchi Non ho tempo per questi giochi infattili Non riesco a muovermi E ora vi finirò tutti in un sol colpo Balance bene! Mancato! La nostra magia è inutile contro di loro Ho lottato con mostri molto più forti di questo Fate solo attenzione alla sua agio Dai, Griffin, forza rigenerante Va bene, velocità del Griffon Ora prendetelo! Balance bene! Grazie, è meglio della palestra Raggiungiamo i nostri studenti Sento che hanno bisogno di noi Convergenza! Barriera acustica moderale! Ce l'abbiamo fatta! Beato sportis succubenzio! Flora, no! Non illuderti, ci sono ancora i tuoi! Vuol dire che sarai la prima a conoscere la fine Beato sportis succubenzio! Musa! Rida! Beato sportis succubenzio! Patetiche creature! Non avete alcuna possibilità! Bloom, continua a cantare! Beato sportis succubenzio! Che diamine è quella cosa? A giudicare dagli incantesi mi sembrano... Già, sono le tricks Credo che stiano collaborando Anche se in modo inquietante Non mi sento molto tranquilla Non capisco Ma perché ci stanno aiutando? Non stanno aiutando noi Qualcosa mi dice che si stanno vendicando di Darkar Deve averle fatte arrabbiare Riven, ti prego Riesci a sentirmi? Riven Musa Ecco il nostro odio La nostra rabbia La nostra amarezza E la nostra vendenza! Beato sportis subversio! No, Bloom! No! Sì, in potere! No! La battaglia è finita Io ho vinto! No! No! Blu! Che si fa? Non possiamo abbandonarla Ci deve essere ancora In qualche parte del suo cuore Un nostro ricordo Skye! Blu! Pensi di convertirmi alla luce? Mi senti, Bloom? Sono Skye! Il tuo Skye! Bloom, ascoltami Devi reagire Il giorno in cui mi hai salvato la vita Io avrei voluto rivelarti i miei sentimenti Sei patetico Promisi che un giorno anch'io ti avrei salvata Perdonami Non riesco a farlo Non riesco a farlo Avrei voluto passare più tempo con te Perché io tengo più a te che a chiunque altro al mondo Devi credermi, amore mio Ti prego, Bloom Reagisci! Skye! Quanti sforzi inutili Oh no, Bloom Finalmente sono Così Che cosa sta succedendo? Non capisco Che sta succedendo? Sento Il cuore di Bloom No, è impossibile Ho ora il potere curativo di Bloom Ho capito Lo sta usando su se stessa E anche su di noi Raven Che vergogna La pagherai per questo Darkar, possibile che non l'avevi capito? La Fenice non può sopraffare la fiamma del drago Blu Blu è tornata Sì, ed è più in forma che mai Ragazzi, ci siamo anche noi Specialisti, disporsi in formazione Sì, signore Vi spedirà tutti nell'oblì Ma è possibile che non riusciamo a liberarci di Bloom Bloom, la convergenza magica non ha funzionato E nemmeno lisciarmi E allora vuol dire che dobbiamo provarli insieme Assorbirò i vostri nuovi poteri Dobbiamo proteggere le Wings Tu sei pronta, Faragonda? Ci puoi scommettere Guardate, vi copiamo noi Forza, Bloom Benvenuti nell'oblio Superbluscander Ragazzi, spiegate Tocca a noi Sarà di vigil usare insieme gli Sharmix e la convergenza magica È necessaria una perfetta cooperazione Ce la faremo, ragazzi Logico, non possiamo dargli la vita Certamente no E allora muoviamo Sharmix! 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 Convergenza! Sharkis, potere dell'orgoglia! Questa energia non è possibile! State bene? Sì, Darkar non c'è più! Attenti, sta crollando tutto! Sventi, ha le navicelle! Ti seguiamo! Cin-Cin! Perché non tieni un discorso di congratulazioni per le tue fate? Non è più tempo di discorsi, questa è una festa, ci sarebbe una rivolta! Forse insieme possiamo batterlo, che ne dici, Digi? Io che pensavo di aver scelto la Winx sbagliata! Sai, le apparenze pianna, no? Non ce l'avrei mai fatto, senza l'aiuto di tutti, ma specialmente il tuo, Musa! Aisha! Saremo grandi amiche per sempre! Ora devo fare io qualcosa per te! Non vorrei sembrare scortese, giovane amico, penso che tu una vera fata non la troverai mai! Ti sbagli proprio! Forza, Pippo, non puoi festeggiare con noi se dormi! Ti terrà sveglia un cappuccino quadruplo? Cosa? Con un'aggiunta di caffè! Blum, dove sei? Sky! Nemmeno io riesco a trovarla! Ehi, voi due! Sapete dove è finita l'ospite d'onore? Hai un'idea, tesoruccio? Ti sta aspettando, non riesci a capirlo! Blum, ecco ti finalmente! Ce l'hai fatta! Mi stavo giusto domandando quanto tempo ci avresti impiegato a trovarmi! Quando non ti ho vista mi sono preoccupato, è solo che... Lo so, Sky, non devi dire altro, mi ricordo benissimo! Che cosa? Allora mi hai sentito quando eri in trans! Ehi, venite tutti! È l'ora della foto! Hai sentito? Andiamo! Tutti insieme! Eccoci! Stiamo arrivando! Svelti! Tutti pronti ragazzi! L'autoscatto segna dieci secondi! Ci siamo tutti! Un'altra cosa! Milta, vieni qui! Un'altra cosa!